Io mi chiamo Rita Moroso e ho conosciuto il dottor Stefanelli su internet per caso. Io vengo dalla Spezia, ho telefonato, sono venuta in studio e mi sono trovata benissimo qui, proprio sia come da un punto di vista professionale, perché appunto lavorano veramente in maniera eccellente, e poi anche con il suo staff di collaboratrici che non sono da meno, perché è giusto ricordare anche questo. Oggi parleremo di piorrea e bruxismo. La piorrea, ovvero la malattia parodontale, è una malattia durante la quale i denti vengono lentamente espulsi, preceduti da svariati sintomi come sanguinamento, alitosi, arrossamento e infiammazione della gengiva. La piorrea è veramente una malattia sociale, è sempre esistita e diciamo che tuttora esiste, soprattutto nel sesso femminile, dai 40-50 anni in su. E il paziente, se ne accorge trovandosi la mattina il cuscino macchiato di sangue, perché durante la notte nei movimenti il sangue viene perso attraverso la saliva e quindi questo è una cosa veramente, un sintomo allarmante. Salve dottor Stefanelli, sono Silvia e chiamo da Firenze. Volevo chiederle una cosa. Mi sanguinano spesso le gengive, mia madre soffriva di piorrea. Mi può parlare meglio di questa malattia? È ereditaria e cosa posso fare per prevenirla? Esattamente, è una malattia ereditaria, di solito viene ereditato dalla parte paterna, di solito le donne lo ereditano dal padre. Cosa si deve fare? A parte la solita scontata igiene, però dai 40 anni in su occorrono delle visite periodiche dallo specialista, il quale informerà il paziente dell'importanza degli integratori alimentari, ovvero del calcio e altrettante sostanze simili che hanno il compito di rinforzare e mineralizzare l'osso. Diciamo che la piorrea è una malattia inguaribile. Vengono curati i sintomi, vengono bloccati i sintomi, però non si guarisce. Tenendola sotto controllo però si va avanti anche per tutta la vita. Dottore, un'altra domanda. Io ho una figlia, posso farle fare dei controlli specifici? Certo, perché i denti quando sono mal posizionati e quando ingranano tra di loro in un modo sbagliato determinano dei traumi e questi traumi si ripercuotono sul tessuto di sostegno. La piorrea è una malattia del tessuto di sostegno, quindi il tessuto di sostegno già invalidato geneticamente, poi viene traumatizzato, è chiaro che i batteri che entrano in causa hanno un terreno fertile e possono proliferare dall'origine della malattia. Salve dottor Stefanelli, sono Marzia. Mio marito si lamenta che di notte degrigna i denti. Ora mi sono accorta anche che mi si sono rovinati sul davanti. È un problema psicologico o è un problema che può risolvere il dentista? Sono tutte e due le cose, è psicologico e sintomatico. L'importante è salvaguardare questi denti. E in che modo? Si possono salvaguardare applicando delle mascherine protettive che possono essere più o meno morbide ma non rigide, e quindi quando il paziente bruxa e strofina i denti, questa mascherina tende ad usurarsi ma i denti si salvaguardano. Naturalmente, se devono essere fatte delle protesi, vanno trovati degli accorgimenti proprio per combattere all'origine la malattia. È una malattia che autoprogredisce, aumenta sempre di più sino a che si determina un abbassamento della dimensione verticale del viso e quindi degli inestetismi non indifferenti. Il dottore Stefanelli è una persona, un eccellente professionista e un grande uomo, perché non sempre le due cose si riescono ad abbinare. Lui è una persona molto umana, molto seria, onesta e mi sono trovata benissimo qui.